D'essere essenza E fosti vicinanza, anima bella d'un cuore assetato, Fosti cielo rapito dal nero delle sue rondini per costellarvi i colori, Fosti l'attesa e poi la pace impaziente, La scalpitante lontananza che s'avverte su ciglia e occhi, E nel silenzio tacito di due cuori pulsanti stretti all'unisono, Fosti creata e poi impastata di sogni, Per due occhi senza alcun altrove fosti speranza, E nel claustrale di venire ti ingesti d'allegrezza Le belle dimore che l'universo tacque, Fosti piccola lanterna notturna, Orizzonte non troppo lontano, Ove riposare lo sguardo.